Todo cambia. Ho visto giovani di 80 anni prendere a pugni i sogni, dispersi tra i banconi dei supermercati, risucchiati in fin di vita dal buco nero di superstizioni in saldo, volontari del sabato sera esaltati dalle marcette industriali, dei caporeparto di turno, asserragliati dietro i lustrini, crumiri digitali, scorpioni sopravvissuti alla Nagasaki delle arti. Minorenni catodiche, darsi per una ricarica, una pastiglia, un drink e tatuaggi pelvici per sentirsi originali, non meno di ogni altro. Todo cambia e il non vivere è una rosa inconsapevole di spine e di profumo. Ho visto verdi ramarri aggirarsi nei teatri cibarsi della carne fresca, nei camerini per meglio piangere sui disastri del mondo e crogiolarsi poi al tepore degli applausi, rosicchiando i resti del pranzo dei mercanti e sorridere con sdegno alle telecamere prezzolate, pelli bruciate e tagli sulle braccia a scacciare il dolore, con dolore ho visto, e l'accanimento terapeutico degli alfabetizzati di ritorno, dispenser automatici di dopamina a chilometro zero, spintonarsi ad ogni fruscio di vagina solitaria, cantando canzonacce patriottiche. Ho visto ventenni sparire dalle finestre della vita e burattini in mimetica e in ginocchio bagnarmi di piscio la suola degli scarponi. Todo cambia e anche i baci sono morsi da affamati voraci di insipienze. Ho visto ritagli di giornale sepolti troppo presto nelle colline delle sopravvivenze, frasi di circostanza sporche ancora di cioccolato. Professionisti dell'umanità, offrire sogni scaduti agli sconosciuti. Ho visto i tuoi occhi baciare la terra dopo tanto sale, atterrirsi della salvezza di un filo spinato, sapere addosso di essere, ma senza il diritto di dimostrarlo. Ho visto la morte per freddo, sotto gli archi di Piazza Vittorio, ma eravamo troppo distratti a salvarci e ci si è gelato il cuore. Tutto cambia e tutto si distrugge al sole pallido d'una stagione inquieta.